La Divina Commedia Opera Musical è il colossal che celebra il genio di Dante e che dal 1 al 6 marzo tornerà al Teatro Brancaccio con un'edizione arricchita di numerose novità. Diretto magistralmente da Andrea Ortis, che assieme a Gianmario Pagano ha curato anche i testi, lo spettacolo vanta delle musiche composte da Marco Frisina e delle coreografie di Massimiliano Volpini, oltre alle scenografie di Lara Carissimi e al sorprendente disegno lucido di Valerio Tiberi, a rendere ancora più speciale in musical un cast di grandi professionisti, tra cui Antonello Angiolillo nel ruolo di Dante, Andrea Ortis nei panni di Virgilio e Miriam Somma, che interpreta la donna angelo dantesca Beatrice, mentre la voce narrante che accompagna lo spettatore durante la rappresentazione è di Giancarlo Giannini. Lo spettacolo sceglie alcuni momenti dell'inferno, del purgatorio e del paradiso per descrivere il percorso di Dante, che è un viaggio su binari distinti e paralleli. Da una parte cammina dentro se stesso alla ricerca nostalgica del proprio esistere, dall'altra naviga tra le rovine della dannazione, condotto tra vizi, perversioni e peccati.